Solo quando faccio schifo, registri, che parlo! Noi, scusi! Regà, guardate la mia telecamera! Allora, intanto mi metto... Io sono in un cada... No, mi ha sgamato! Io ho messo il drone in braccio all'ostaggio, voglio vedere se hanno il coraggio di sparargli! Faccio un partite? Ah, sì... Dai! Ci sto giocando io, regà? Coltizio? Sì! Vostaggio ottenuto! Muoversi! Eh... Fuori! No, figlio di puttana! Lo volevo uccidere io! Cagli! Votuto bastardo! Lo volevo uccidere io! Ah, perché era classico! Ah, era classico! Ammazzalo! Eh dai... Ammazzalo! Ammazzali tutti! Un operatore alleato rimasto! Sensori eliminati! Missione fallita! Eh, c'ho il... l'infrazione c'ho... Non so perché a me me l'ha data e a voi no! Che altro loro non l'ha data! Vai vai, esci pure! Io li ammazzo tutti e due! Pesso, eh! Oddio, io ne ho beccati un sacco! Ah! Forse dipende anche dall'orario, adesso è pomeriggio! Può essere! Eh... Ok, dai... Sono sospeso 30 minuti anch'io! Io esco e basta! Guarda che bello! Il gruppo Maccabanane! Siamo bellissimi! No! Sì! Proprio quello! Anche! La banda! Cioè! Sparare banane! No! Sei un glanzo per essere venuto! Sei un glanzo! Io poi tu non mi voglio mai più vedere! Non mi ho mai mai! Peccavera! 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 Cazzo, sta a te! No! Merda, Valkyrie! Allora, è facile Valerio, ricorda che è il colpo singolo! No! Valerio col colpo singolo, regà! È uno spettacolo! Che cazzo... Ma sì... Ah! Ruuuia! Eccolo! Ma, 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 ma! Ma! Sei suicidata nella botola, Valkyrie! Cazzo! Bugs Bunny due la vendetta! Manco Bugs Bunny si infila così velocemente nei buchi, cazzo! Sono esperto, proprio! Io sì Ragazzi, ragazzi, è diventata una citazione alla pubblicità dirò così Un cazzo via testa a dare verso la gang bang La gang bang Eccola Eccola lì Bravo Hai resistito ad una gang bang Give me my frost Match i supli Faccio il culo a tutti Per i supli di qualsiasi altro La prendo sempre dalla botola Botola, regà, botola Per i supli Come affa- Ci vuole Jäger, manna Per i supli I supli No! È sopra Ragà, valkyrie C'è valkyrie Guarda Vai vai Oh, grande I supli vi han fatto fare quattro kill Bravo Allora, cosa fa- Com'è l'arma di cacao meravigliau? Cacao meravigliau? Cacao meravigliau? Perché ridi? Ma perché ridiamo? Che battuta del cazzo Non è una battuta Lo Smarties ha ucciso il negro PURS Perché? Perché la faccio la Smarties? Guarda, nessuno ha fatto una kill all'altra smart Stiamo giocando di merda Vabbè Posso avere Capcal? Così faccio esplodere qualcuno Prendiamo il cinese in pantaloncini Cargoboy Stai entrando? Stai entrando? Stai entrando? Quei stronzo Voleva fare un più pestello Eeeh... giù là E' giù là Dove cazzo sta? Non riesco a vederlo E' fuori Dai Dai E' fuori eliminati